Grazie, Dragon. Poi te la leggo una bellissima poesia. Nei momenti bui o te, senti com'è bella. Allora, fammela sentire e poi la ripeto. A Geppino e Anna Maria, il culto dell'ospitalità e dell'amicizia ci accompagni sempre, con la serenità, salute e il resto lo mettete voi. Auguri, Dragon, marzo 2016. Senti quanto è bello questo, ne prendo una. Nei momenti bui e te, questo è proprio dedicato alla compagna e all'amico, perché una donna non è solo compagna, è moglie, madre, amante, amica, è complicato, c'è un rapporto complicato. S'inarcano gli oscuri pensieri come chiome di salice piangente, quando l'animo afflitto, perdente, smarrisce il cammino in vicoli neri. Cercano difesa i gesti perversi nella cara cometa, illuminare la via comportando il pianto della pazzia da chi disapprova l'apparir diversi. Tenace, tra martello e incudine volitiva mi sorreggi, mi scuoti, e la tua diversità colma i vuoti dell'abituale debole solitudine. Grazie, amica mia. È com'è bella, eh? Ah, che ce ne sono, ce ne sono tante. A Luna Park ruota multicolore in tondo tra celeste e indaco, sediva scomodo a due cuscini, il cielo sopra, ai piedi la terra incerta al termine del giro, e tanti bimbi a svolazzarti intorno, e tante coppie con riso sulle labbra, e donne con un fiore rosso in mano, e maschi senza fretta di distacco. Urlami, vieni, ventaglio di illusione, non mostra la mia immagine, per te la festa nemmeno è cominciata, nessuno torna indietro dal suo passato, io